Stiamo trasmettendo su www.letteralmente.info. Poesia racconto del cuore. Le rivali. Mai si sopì la mia gelosia verso di lei. Penso e ripenso, se vivessi una seconda vita, avrei un'altra possibilità. Ciò che questa nuova esistenza vorrebbe propormi sarebbe un consenso negato, un sorriso aperto e non stentato, una mano tesa e non ritirata. Ma la mia mente, già lo so, negherebbe con un dissenso, spazzerebbe via i buoni propositi appena concepiti e non più assopiti. Rifarei e continuerei a rifare ciò che il mio cuore avrebbe da sempre negato. Inascoltato rimarrebbe il suo messaggio e i consigli saggi archiviati da un pensiero lontano che sfuma all'orizzonte come un bianco tramonto. Vergogno di me e dei miei proponimenti, sempre infranti, delle mie promesse mai mantenute. I rimorsi mi perseguitano e sempre la mia mente tornerà a quei ricordi. Il tempo trascina le ore e i minuti, non ne lascia nemmeno uno indietro e nella sua scia si porta via le persone, a te care. L'unico tuo ricordo, una piccola pianta assetata e bisognosa di cure. La polvere che aveva ricoperto quel geranio è stata spazzata via. Io l'ho riscoperto, raccolto e portato via con me. Stava morendo e io l'ho fatto rivivere con la forza del suo pensiero. E oggi cresce rigoglioso, donandomi l'illusione che lui viva con lei. Lui vedeva in quella piccola donna un gigante in miniatura. La mia anima ribelle si risvegliava e rispettosa diventavo. Mosè separò le acque. Tu erigesti due muri, uno, due muri, io e mia figlia di qua, tu e tua madre di là. Accecata dalla gelosia per quell'amore così importante e così diverso, non capivo che il tuo orgoglio, la tua stizza, le tue bizze, altri non erano che rivalse per ciò che la vita ti aveva negato. Un vuoto trascinava la tua solitudine e tu avresti voluto fuggire da un corpo ormai abbruttito dalle vicende della tua vita. Avresti voluto con la fantasia volare verso altri cieli, dove il domani era più sereno. Ma quell'amore ti travolgeva, in nome di quel sentimento ti lasciavi calpestare e pesantemente trascinavi i tuoi passi verso la deriva, verso una fine ormai vicina. La tua mano spesso si levava al cielo, maledendo quel destino sì crudele con te. Spesso le tue carezze erano parche e frusciavano tra le dita come foglie ingiallite che portano via un'estate che autunno sta per diventare. Come si può costruire un rapporto? Come si può vivere serenamente insieme se la convivenza è imposta e non è una scelta di vita? Dai rigori, dai grigiori della vita nascono così le incomprensioni, le delusioni che tutto trascinano a valle in una risacca di detriti. Si forma così un acciottolato formato da piccole pietre aguzze. Il tuo cammino su di esse è lasciato al caso. Puoi inciampare, puoi procedere, puoi cadere, ma sempre ad ogni passo senti le dita lacerarsi al contatto e come spine pungenti ti feriscono le dita e ti ricordano che non è finita. I rimorsi mi trascinano a valle, come massi pesanti opprimono la mia anima che senza volerlo è velata. I veli sono senza voli, a volte, e trasparenti in molte zone non sono più. Ora le tue ali candide avvolgono le nostre vite. Ciò che sulla terra ti è stato negato, lassù a profusione ti verrà dato. Tu che hai tanto sofferto, ne ricaverai, ne guadagnerai doni che ricadranno su di te come bianchi petali di rosa. Incontrerai persone che durante la vita ti hanno fatto soffrire, volutamente, consapevolmente. Li vedrai, passerai e non ti volterai. La tua anima non sarà più lacerata. Ti sentirai invasa da mestizia ed allegria. Un dolce sorriso alleggerà sulle tue labbra e sarai felice di averli perdonati. Ciò che ti è stato tolto sotto altre forme ti è stato ridato.
Avevi bisogno di poche cose per essere felice. Le hai sognate per tutta la vita, le hai agognate, le hai desiderate. Sono però sempre rimaste nascoste dentro quell'agglomerato di fango e fumo che hanno caratterizzato sempre la tua sfortuna, di cui dall'inizio della tua vita ti hanno rincorso, agguantato e perseguitato. L'unico pensiero felice che mi riporta alla mente i tuoi ultimi giorni di vita, quando anche il corpo diventava per te un fardello troppo pesante da portare, è il ricordo di una piccola mano che ti accudiva affettuosamente, ti curava e con voce tenera ti parlava. Tu l'ascoltavi, anche se non riuscivi a capire ciò che ti veniva detto. L'affetto che ti legava a lei in quei momenti traspariva dal suo sguardo, che solo per quei pochi minuti si colorava di riconoscenza, per spegnersi all'improvviso e diventare ora dopo ora sempre più vacuo. Fragile e forte lei fu, quando il suo corpo, ormai troppo piccolo e troppo inutile, fu circondato da miriadi di minuscole stelle. Quando infiniti piccoli angeli la presero e la sollevarono per trasportarla nel limbo dorato che avevano preparato per lei, dai suoi occhi non sgorgò neppure una lacrima, piccola piccola. Finalmente serena, la tua anima, che lì non ha bisogno alcuno, trasformava il tuo pensiero. Appoggia la tua mano sulle nostre menti per far loro dimenticare, almeno per un momento, i cattivi pensieri. Placa le nostre anime tormentate, che si sono macchiate di negligenza, per non avere neppure tentato di capire e sciogliere quel tuo senso di isolamento che ti teneva lontana dal mondo. All'improvviso tu sei sparita. Da quel momento in poi, un giorno dopo l'altro, ci sorpresero nella catena dei passi che si inseguivano nella nostra vita, e la catena fu infinita. Un dì, un astro incandescente cadde sulla nostra via, un altro, una fiammata esplosiva, vidi davanti agli occhi. Tanti cammini sbagliati si animavano di una nuova vita. Un alito furtivo ci portò alla fortuna. Pronto? Sì. Dimmi. Ma tu sei a casa? Sono a lavorare. Perché? Perché mi serviva il dosaggio per Cardalis. Ho capito. Vabbè, te lo scrivo stasera, me lo fai domattina. Sì, va bene. Mandamelo su WhatsApp e te lo faccio domattina. Va bene, grazie mille. Okay? Bene, ciao.